O eccelsa taumaturga santa Rita, rivolgi i tuoi occhi pietosi verso di me, che tanto soffro e piango. Tu vedi il mio povero cuore circondato di spine, sanguinante dolore. Tu vedi, o cara santa, che i miei occhi non hanno più lacrime, perché tante ne hanno versate. Stanco e sfiduciato, sento che la stessa preghiera mi muore sulle labbra. Dovrò disperare in simile frangente della mia vita? Vieni, Rita, vieni il mio soccorso ed aiuto. Non sei tu chiamata dal popolo cristiano, santa degli impossibili, avvocata dei casi disperati? Ebbene, onora tale titolo implorando per me la grazia, che a Dio domando. Tutti proclamano le tue glorie. Tutti narrano i prodigi più strepitosi per tuo mezzo operati da Dio. Io solo rimarrò deluso perché da te non ascoltato? No, ti prego di intercedere per me presso Gesù, perché abbia pietà dei miei affanni. E per tuo mezzo buona vita, io posso ottenere quanto il mio cuore ardentemente desidera. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo seno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori. Adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, al Figlio, allo Spirito Santo, come era in principio e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Di Rita al nome fuggono febbre, ferite e peste, morbi, dolori, demoni, crantine e tempeste. Non recandanno i fulmini, né il terremoto e il fuoco. Lacci, pericchi, insidie, per te non ha più un loco. Santa degli impossibili, la Spagna ti proclama. T'ammirano altri popoli, cascia il tuo nome e acclama. Al Divin Padre, al Figlio, sia lode, gloria e onore. Lode per tutti i secoli al sempre eterno amore. Segnasti, Signore, la tua serva Rita con il sigillo della tua carità e passione. O Dio, che ti degnasti di donare a Santa Rita tanta grazia, che amò i nemici e nel cuore e sulla fronte portò i segni della tua carità e passione. Ti preghiamo, per i suoi meriti e la sua intercessione, di concederci la grazia di perdonare i nostri nemici e di meditare i dolori della tua passione, così che conseguiamo il premio a te promesso, tu che vivi a regni nei secoli dei secoli. Amen.